Da apposta! Come tenere? Vai dietro! Finalmente sono allo stadio! La partita contro Fiorentina! Io sono con Mister! Grande Icaro! Pronti alla partita! Forza Napoli! Forza Napoli! Forza Napoli, vinciamo! Andiamo! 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 Buon disco! Grazie Napoli! Mamma mia! Sono qua! Allo stadio! Forza Napoli! Sì! Sei emozionato? Sì! 10 mila milioni di chilometri solo per il Napoli! 30 ore! Vero tifoso del Napoli! Ma io la passione supera ogni confine! Anche la passione azzurna! Sto per piangere! Per piangere! Speriamo di piangere anche dopo! Speriamo di piangere anche dopo! Per una bella vittoria! Sì! Grazie! Sì! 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 Bellissimo! Mamma mia! Sì! Ciao! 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 Forza Napoli! Juve Merda! Juve Merda! Acqua! Coca! Panna! Panna! Sì! Sì! Panna posta! Panna posta! Grazie! Panna presenta! Panna posta! Panna posta! Facciamo! Facciamo! Grande! Benvenuto! Mamma mia! Mi sei qua su Instagram! Grazie! Mamma mia Ci siamo dai ragazzi Forza țuri Lui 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.